10, dosso, subito, destra 2, tieni, subito, tornante sinistro, stringe, continua, 3, meno lunga, tieni, intornante destro, no, 30, no, tornante sinistro, subito, no, destra 1, continua, 4, è imposta, sinistra 3, sfiora, subito, no, destra 3, meno, subito, sfiora, sinistra 4, in, no, destra 3, meno, tieni, lunga, per sfiora, sinistra 5, all'albero 0,3, no, lunga, chiude, per sinistra 5, tagli, in, no, destra 2, 2, per rotto, no, sinistra 3, meno, subito, no, destra 3, meno, 20, frena, tornante sinistro, stringe, bravissima, e tornante destro, uno, chiude, uno, chiude, e no, scivola, destra 3, meno, 10, anticipa, sfiora, sinistra 4, 10, no, sinistra 3, meno, in, no, destra 2, in, no, sinistra 3, meno, 30 visti, tornante sinistro, continua 3, continua 3, e tarda, no, destra 3, meno, tieni, in, no, sinistra 2, e no, destra 3, meno, e a vista, destra 3, meno, sfiora, subito, sinistra 3, meno, tieni, subito, tornante destro, uno, no, e tornante sinistro, uno, scivola, chiude, 10, ritarda, tornante destro, uno, 20, sfiora, destra 3, vai, e no, sinistra 3, meno, scivola, e tarda, destra 3, meno, tieni, chiude, ultimo blu, e frega, sinistra 3, meno, vai, 10 visti, tornante sinistro, uno, e tornante destro, 20, sfiora, sfiora, sinistra 3, meno, 20, no, destra 3, meno, occhio, 10, no, sinistra 3, meno, vai, occhio, 20, ridossati, subito, stop, rotto, tornante sinistro, scivola, 10, sinistra, intornante destro, scivola, 20, Foso, anticipa, destra 3, meno, vai, subito, sinistra 5, per destra 5, lunga, 30, ritarda, no, sinistra 3, meno, secca, in destra, 3, meno, vai, veloce, 30, frige, sinistra 3, meno, e imposta, no, destra 4, meno, vai, 100 visti, in posta, sinistra, destra 4, sinistra, destra 4, per aspetta, sinistra 4, occhio, subito, destra 5, e Coso, destra 5, due tempi, credici, e tarda, no, sinistra, 3, meno, tieni, tarda, no, 3, meno, tieni, 10, strada, a destra, 3, meno, no, per 20, sinistri, Ciccan, veloce da 1, 70, imposta, tarda, sinistra 4, meno, e destra 5, 10, entri da destra, Ciccan, lenta da 2, Ciccan, ok, 30, no, destra 2, 10, Ciccan, ritarda moltissimo, scivola, inversione, sinistra 0, e no, destra 1, veloce, 50, sale, no, tarda, destra 3, meno, chiude, vai, 100, blu, destra 5, 150, subivio, tieni destra, subito, sinistra, destra 4, no, 50, Coso, sinistra 4, meno, sfiora, 150, stop, tornantone, sinistro, chiude, tornantone, sinistro, chiude, per destra 5, bravissima, 70, no, destra 1, gira, tieni, e imposta, sinistra 5, 70, bianco, tornantone, sinistro, apre, per destra 5, destra 5, 70, colpa mia, colpa mia, tornantone, destro, da ho fattat finire prima.